Buongiorno! No, no, che... Bene! Fanno italiano? No! Prego, grazie, bene! Buonasera! Grazie! Grazie a tutti! Grazie! Oh grazie! Andiamo in Europa! Buon espanol! Il mio espanol è... non buono per... non buono per... ma almeno... Ma non è così diverso da Italia! È molto diverso da l'italiano e spagnolo... Oh, sì! È molto diverso! No, non... Oh, no! È molto diverso! È molto diverso! È molto diverso! Cane? Cane? Dog? No, in espanol spero! Molto bene! I love it! Bene, bene, bene! Su Capitano è fantastico! Favoloso! Fantastico! Io amo i fumetti! Captain Awesome, right? In italiano... Fantastico! Fantastico! Fantastico? Finomeno! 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 Ciao! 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 Sei sentimentalmente impegnato adesso? Yes or no? No! No! Good or no? Best of that, se dice grazie! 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 Oh, non ho la mia mamma! Mi papà! Mi spagnolo è in italiano? Ciao, buonanotte.